Il mio figlio è il mio figlio Voglio rifare troppo corti, non li stanno bene Ci porto io il soffitto, vieni Lassalo stare, non ti mischi... Lassalo qui con me! Basta! Papà andiamo a casa Faciti una mamma? Guariscono tutte le ferite Noi ti chiamo Davide Quante le hai? 14 Sì, tu vuoi? È amico tu? Sì, è amico mio C'è un'altra puttana Tu? Che ci fai qua? Buona roba? Fa oggi il tuo ragazzo non c'è Vale Davide Davide Secondo mio L'ho fottuto mai andato via In questo mondo Se non c'è qualcuno che ti protegge Non vai da nessuna parte Vieni il carattario! Un sparo del carro Sì, non è un po' caro Sì, non è un po' caro